Siccome queste scene da voi vi piacciono, però dopo avete un pochino di problemi, no? E se dove sta andando? Problemi quali? Problemi un po' di diarea, no? Il dottor Battinocchi, guardate che cura! Ma... Cura favolosa! Può provamene se gli va? Questo guarigge tutti, ma provatelo un po' sì! Mettetelo per voi che ti fate le morone di tre volte! No! No! Non vedi a cena, gli dai a beve il vino buono, birra e dopo te sputtanano, vedi? Ma che ci fai con questo? Fantascientifico, clamoroso, va aranciata! Filippe, Filippe! Filippe! Va aranciata! No! No! Non sono stato io, eh! Arzuche! Prendetto la limonata! Arzuche! Eh? Arzuche? Apri, apri, apri! Apri, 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 apri! Apri, apri, apri! Apri, apri, apri! Apri, apri, apri! Fermate Dio, scatto! Non è già la pagliata! No! Non è già la pagliata! Possa Dio benedirti con molti altri anni, in modo che tu possa continuare a rendere i giorni di tutti coloro che ti guardano, ti circondano, un po' più luminosa la vita e quindi auguri per i tuoi 95 anni con il cuore! Filiberto, Adelio, Defensa e Nicoletta! Ehi! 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 Ma dici che la sera ha mangiato tre biscotti? Alla mattina aprivo il caffè con due biscotti e una trecciola e la pancetta! E la spalletta! La spalletta! Ti piace? Mamma mia! E ci credo! Eh! Guarda già fa la cosa, fa la schiuma già! Questa adesso la magno con la torta e gli sprizzoli! Senti se ti piace! Se tu stavi di qui, se tu stavi di qui, stavi a cena con noi altri! Senti oh! Smetta la madrugna! No! Guarda un po', eh Massimo questo è il pelo nero a tira! Questo? Ce l'ho fatto che a tira il pelo nero, capito? Eh ma allora va bene per me! Eh? Ma... Bello di Roma! Fermati e scendi! Sceglie di Roma! Vuoi Colosseo no? Trappa! Strappa! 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 Non le mutande eh! Strappa! Stamaria! Non le mutande! Oh si è la pagherò! Ma... Strappa! Allora andai con te! Mamma mia! Come magno io! Mamma mia! Eh cose buone! Cose buone! Io vi ringrazio! Tanto tanto! Questa? La magno con la torta che sprizza! Ecco tu! Ti auguri a te! Ti auguri a te! Tanti auguri in postino! Tanti auguri a te! Tanti auguri! Tanti auguri in postino! I compleanni come una volta! Tutti fuori casa! o no nonno sei contento con calma con calma